DIGIUNO AL SETTIMO Cielo Ho indossato il vestito più bello. Essere divina per te mi sembrava il minimo dei piaceri, già che il massimo di essi è la gioia di vederti. Ero innamorata. Sono andata a cercarlo al mercato dei sogni. Lo trovai lì tra tanti. L'ho misurato sognandoti. Essere bella mi sembrava quasi un dovere. Che contentezza regnava nel mio cuore innamorato. Sognavo le tue mani sulla mia pelle, sul mio vestito di seta, su ogni mia curva, in ogni mio tratto. Ti vedevo. Eri lì come ti avevo sognato. Mi sentivo al settimo cielo, laddove il Dante edificò uno spazio per nutrire la sua Beatrice. Là, nello spazio più alto dei cieli, anche tu lo avevi innalzato per me. Il mio cielo era ancora più in alto. Oh sì, mio Dante, io tua fedele Beatrice, nel medesimo luogo con fede ti ho atteso. Ho indossato il vestito più bello per te. Volevo essere bella se t'avessi incontrato, ma così non è stato.